Gli sforzi difensivi dei pisani non valsero a fermare gli eserciti della Corona d'Aragona che nel 1324 presero d'assedio il castello. I pisani furono sconfitti e nel 1323 furono cacciati definitivamente dalla città. Gli aragonesi amministrarono la città secondo il modello comunale barcellonese, assegnando tutti gli incarichi di governo a cittadini catalani e aragonesi. Il castello continuò ad essere il centro del potere politico, amministrativo ed economico. Nel 1355 Pietro IV d'Aragona introdusse nell'isola gli stamenti, istituzione parlamentare con funzioni consultive. In seguito la Sardegna godette dell'autonomia governativa e venne amministrata da un viceré che risiedeva nel palazzo viceregio in castello. I cagliaritani e i sardi in genere continuarono ad essere esclusi dalle cariche di governo e dalle mura di castello. Nel 1328 fino al 1583 uno squillo di tromba, la trompeta de Fora Sards, ogni sera al tramonto imponeva ai sardi di abbandonare il castello, pena l'essere buttati giù dai bastioni. Dopo un breve periodo di dominazione austriaca, la Sardegna venne ceduta ai Savoia tramite il Trattato di Londra del 1718. Vittorio Amedeo II di Savoia divenne re di Sardegna. Nel 1720 giunse a Cagliari il primo viceré sabaudo, Filippo Guglielmo Pallavicino, barone di Saint-Rémy. L'emblema architettonico di tale periodo, il bastione omonimo, edificato fra il 1896 e il 1902, sugli antichi bastioni spagnoli della Zecca e dello Sperone. I Savoia governarono il Regno di Sardegna per più di 140 anni, se consideriamo anche il Savoia Carignano. Nel 1847 Cagliari ottenne dal re Carlo Alberto la firma del documento che estendeva ai sudditi sardi le leggi ed i regolamenti già in vigore nella penisola. L'estensione dello Statuto Albertino, la Costituzione concessa dal sovrano nel 1848 e l'abolizione della carica di viceré.